Hey, bentornati sul mio canale, io sono Elvis e oggi parliamo di qualcosa di diverso per allargare i nostri orizzonti. Scaricato in ebook per il semplice fatto che l'ho trovato a gratis, Dagger, La luce alla fine del mondo, mi ha stupito positivamente. I richiami a Erikson sono leggermente nascosti ma ben presenti. Parliamone insieme senza spoiler. Si tratta di un dark fantasy italiano dell'autore Walt Popester, che si dipana in una saga di 5 volumi in cui mi sono lanciato senza alcun tipo di aspettativa o pregiudizio e che alla fine mi ha lasciato davvero soddisfatto. Ovvio, ho letto solo il primo romanzo e per ora è di questo che vi parlerò. Popester stesso ci mette in guardia, non troverete il nano simpatico, l'elfo o i maghetti, anzi la sua storia è stracolma di brutalità, sporcizia, violenza, abusi e rabbia. Inoltre ha cercato di andare oltre la banale sfida tra bene e male e devo dirvi c'è riuscito. Dagger è un ragazzino che ha vissuto tutta la vita tentando di sopravvivere facendo il ladro ai margini di una disgustosa cittadina. A 13 anni, gli occhi di un rosso spaventoso e un curioso simbolo al centro del petto. Il lettore scoprirà presto di cosa si tratta e imparerà ad apprezzare la doppia personalità del ragazzo, una umana, sensibile e toccante, l'altra demoniaca, cinica e impudente. Mi ha stupito il modo in cui viene descritto il personaggio principale. È un ragazzino e per questo temevo di non riuscire a comprenderlo appieno oppure di notare delle forzature nella caratterizzazione. Invece Dagger risulta essere il più complesso e articolato dei pochi personaggi presentati. Combattuto tra diverse verità che gli vengono imposte e tra cui non riesce a districarsi, come è giusto che sia dato che è così giovane. I personaggi sono pochi in effetti, ma questo ha permesso all'autore di svilupparli come si deve. Per esempio, la madre di Dagger avrà una rilevanza centrale nella storia nonostante appaia appena. Altre personalità degne di nota sono il dio Skergal, padre senza scrupoli del giovane, i guardiani, ovvero i guerrieri che danno la vita per mantenere l'equilibrio nel mondo, e infine Cougar, una ragazzina dalle doti particolari. La scrittura è fluida e ben organizzata, non ho trovato tempi morti o paragrafi particolarmente noiosi, anzi il colpo di scena è dietro ogni angolo. Ho apprezzato moltissimo il ritmo cadenzato e i dialoghi ben costruiti. Le descrizioni sono perfette, rendono alla grande l'idea che l'autore vuole farci arrivare ma senza perdersi in 1000 dettagli inutili. Poi c'è molta volgarità e violenza, proprio quello che ci si aspetta da un dark fantasy. La trama mi ha impressionato, inizialmente presentata come lineare e quasi banale, col passare dei capitoli vengono aggiunte molte sfumature che le danno spessore e che invogliano assolutamente a proseguire con i volumi successivi. Alla fine è quello che cerco in un libro, no? Intrattenimento e stupore. L'ambientazione, che finora è stata presentata, è composta da diversi mondi che si sovrappongono tra loro e per questo non posso fare a meno di associarla a quella del mondo Malazan con i suoi canali magici. Altra caratteristica che mi ha ricordato Erikson è il Pantheon divino che sembra così lontano, inaccessibile, ma che invece si scopre molto più amalgamato alle vicende narrate. Gli dei intervengono nella vita dei mortali, mettono i bastoni tra le ruote, salvano chi secondo loro deve essere salvato e distruggono chi deve essere eliminato. Bello, bello, bello. Quando le divinità entrano in gioco ci si può solo che divertire per quanto mi riguarda. Se proprio devo trovare una nota negativa, non mi sono piaciuti del tutto gli antagonisti. Se il divino e il prefetto Mawson hanno la loro caratterizzazione, una personalità interessante che comunque poteva essere approfondita maggiormente, non mi sono particolarmente piaciuti i Gorgor e le loro cavalcature. Vabbè, sono un pignolo, lo so, non è niente di grave, anzi. In conclusione, la mossa commerciale di regalare il primo volume in formato ebook è a dir poco geniale e perfetta per la tipologia di saga. È come se l'autore dicesse al pubblico: «Ehi, mettimi alla prova e se poi ti piace quello che faccio, mi prendo volentieri i tuoi soldi per i volumi successivi».
Infatti li acquisterò sicuramente, anche perché si può avere tutta la saga in digitale con una spesa pari a 10 euro. Cioè, di cosa stiamo parlando? Insomma, lo consiglio a chi non ha problemi di stomaco perché è crudo, cupo, spaventoso e volgare. Mi piace per la trama coinvolgente e innovativa e per i plot twist quando meno te le aspetti. Ha tutti gli ingredienti per un'avventura dark fantasy di alto livello. E voi li avete letto? Ditemi la vostra nei commenti e se avete domande fatele qui sotto. Vi ricordo che se mi seguite sui social e vi iscrivete al canale, vincete un premio in gettoni d'oro pari a 0 euro, perciò affrettatevi! Alla prossima lettura fantasy. Ciao gente!